Nuova bellezza oltreoceano per la pupa secchione. Si chiama Maristel Garcia Polanco, ha 25 anni e viene dalla Repubblica Dominicana. Segni particolari? Corpo mozzafiato e una forte somiglianza con la cantante Rihanna. Maristel, che è entrata nel programma come pupa in compagnia del nuovo secchione Cevaro, non è un volto nuovo della TV italiana. La domenicana è stata infatti meteorina nel TG di Emilio Fede e ha partecipato a Colorado Caffè e al programma Sexy Car Wash. Il pubblico maschile è già in fermento.